L'ottava edizione della Coppa Rimè, il campionato del mondo per nazioni, ha avuto la sua fase finale dopo le qualificazioni in Inghilterra. 16 squadre nazionali, e tra queste l'Italia, avevano precedentemente acquisito il diritto di battersi per l'ambitissimo trofeo. Argentina, Brasile, Uruguay, Messico, Cile, Portogallo, Spagna, Francia, Svizzera, Germania occidentale, Ungheria, Bulgaria, Unione Sovietica, Italia, Corea del Nord e Inghilterra. In pratica, esclusione fatta per Cecoslovacchia e Jugoslavia, eliminate nelle qualificazioni. Tutte le migliori nazionali del calcio mondiale sono sfilate nel corso di questa cerimonia d'apertura, svoltasi con la consueta meticolosità e precisione, alla presenza della famiglia reale. Il vecchio e imponente stadio di Wembley ha richiamato per l'occasione 97.000 spettatori, ai quali si devono aggiungere i 400 milioni che hanno seguito la manifestazione attraverso i teleschermi sparsi in tutto il mondo. In alcuni paesi la trasmissione è arrivata in diretta grazie ai satelliti. Per la prima volta nella storia della Rimè, i campionati mondiali si effettuano quindi nella culla del football, in quella nazione dove ogni appassionato è convinto che il calcio sia uno sport di esclusiva competenza degli inglesi e soltanto a loro spetta il diritto di fregiarsi del titolo di campioni del mondo. Non per niente gli stessi inglesi avevano snobbato le prime edizioni dei mondiali, ritenendosi superiori a tutti, per giungere poi a sfidare con aria di superiorità il resto del continente e addirittura il resto del mondo. Spetta a Sua Maestà Elisabetta II porgere il benvenuto a tutti i partecipanti e dichiarare aperti i giochi. And feel sure that we shall be seeing some fine football. It now gives me great pleasure to declare open the 8th World Football Championship.